che io so da casa che porta, io... Sa campare. Ma mi richieste una cosa, Poco fa mi ha risposto scapolo convinto. Convintissimo. Perché? Perché oggi per maritare se ci vogliono i soldi, caro mio, soldi ci vogliono. Assai ce ne vogliono. Assai, perché un matrimonio, e gli invitati, e il ricevimento, e il vestito, e i confetti, e i bombonieri. La casa, per favore, picchiali tutte queste cose. E poi una volta che hai tutte queste cose, ci volesse magari la carusa. Una volta che c'è la carusa mi sono piccirini e tutto chi sono non c'è. E mi richieste una cosa. Se per esempio i soldi ci fossero... Ma quando soldi? 50.000 euro. 50.000 euro? Mettiamo ci fosse magari a casa paese, a casa campagna, un terreno, un nonno con cavallo per furriarlo. A casa a Catania, vicino alla chiesa Cristo Re. Ma ci sono tutte queste cose? Mi richieste una cosa, se ci fossero tutte queste cose, lei che è un tipo che c'è con Pilondalò, Catalia, si chiama i Mongetti, Mappa... No, da qua, mica la paesera. Mica la paesera. E va dritto allo scopo. Ma se ci fosse la carusa, siccome la carusa non c'è... Mettiamo che ci fosse. C'è la carusa. Ti faccio un colpo di caratello che ti sbatto in terra. Levati. Mettiamo che la ragazza ci fosse. Lei che facesse? E ci fosse, ma siccome non c'è, ma poi mi piacciono magari avere i piccirini. Bravo, subito, vero? Subito. E c'è. Tu c'è tutto. Ma non è la carusa, ma magari una volesse... La volesse vedere lei, vero? Magari. Guarda, se dai il caso che questa ragazza... Io ho la fotografia. No, la fotografia no. Ce l'hai a fare vedere per forza, no? Sveni subito. Guardi, ci faccio vedere, stiamo parlando di mia figlia, una ragazza d'oro. tua figlia? Quando paese me la volessero scippare da casa. Ah, sì? Se la volessero portare, se la vogliono portare da mia casa per portarla a scarica, portare in matrimonio. Ah! Cae. No. Un coppo solo, un zicco. Vedremo. Che ce ne pare? Ancora non ce l'hai fatto vedere. Guarda. Lei ora lei no perché è mia figlia, mi deve rispondere sincero, Parras, perché non parla? L'hai visti? L'ha visti? Perché sono non è svenuto ancora? Guarda, Guarda, io sono un uomo vissuto, Parassi. Perché ci signor Lettere, io parassi, ma non me l'ha fatta vedere ancora. Ah, lei proprio la vuole vedere? Prepara il sale. Eccola. Mia figlia è una ragazza, ha fatto la ragazza, prima faceva la ragazza immagine, sapete? Come la ragazza immagine? Prima faceva la ragazza cubo, nelle discoteche. Poi ci ballavano troppo da panza, non già più e allora ora fa la ragazza immagine, fa pubblicità. Ma pubblicità di chi? Che è vissuta come una prostituta? Rappresenta la morte buttana. Ya la pubblicità, sai. La pubblicità di un'agenzia di pompe funebri. Sì, non si vede bene, troppo lontana. Troppo lontana, poi se la pigliano troppo lontano, però... Sì. Ne vuole vedere una più vicino? Meglio. No. Faccio. Chi sei troppo forte? Su chiede frittata, bellissima. Speriamo con setto. Ecco. Ma come si dà lì questa fotografia? Che sono confonito? È così, no? No, così. Ecco. No. Così. No. Così. No, fosse X, X. Ah no, forse di scaleccio, come si taglia? Scaleccio. Non stai capendo, manco. Magari lei si sta confondendo. No, eccola. Così. Eccola qua. Così. Ah, così? Era a mare, no, così. Ma come mare era sopra e non vuole risultare? Vuol dire che c'era un mare agitato, può essere... No, ho ragione. Ecco così. Ecco così. Sì, Eccolo sì. qua. Proprio così a così? Sì. Ma si vedono solo mare e scogli qua? No, sto scoglio, vedi sto scoglio qua? Sto scoglio è mia figlia, questo è lo scoglio qua. Ma chi sta un cucchiaio?
Damiano, che si vedono patenti. I patenti quali? Queste due patenti? No, quindi sull'occhio della piccerita. Come c'era il sole era un poco così. Era Ma così. chi sta dicendo che sei arancimale che sono? Quindi sui manuzzi della piccerita. Ah, va, che mi ha picchiato il fesso, che c'è un casciolo di rizze. No, stavo messo gel in dei capiti, cioè i capelli così. Ma ti non ci piace 50.000 euro? A casa a Catania? A casa in campagna, o terreno, in ogni cavallo per Furriale? A casa paese? Lei che si vuole maritare? La carrozza di casa? Non si preoccupi, al principio magari io passai questo momento, poi io non sapevo. Però dico, non si potesse fare qualche cosa per questa carrozza. Come io davanti all'estetista tutti i giorni? E che trova chiuso? No, non la fanno usare, non la fanno entrare. Non la fanno entrare perché dice invidia per invidia, dice che ci fa scappare i clienti, ma io ci faccio fare i fanghi tutti i giorni, un'ora e mezza. E perché? Almeno per un'ora e mezza non la vediamo, sta commigliata così non la vediamo. Senta, facciamo una cosa, io ci penso, Bravo. O picchio la presa Ah, e ci vuole ci la penso. presa, sì. E ci penso. Sì, bene. Però... Allora io l'aspetto. Lei mi aspetta. Lei ci pensasse Sì, buono. vabbè, chi sta... Allora sta borsa. No, ma porta allora, addosso. sta a tornare alla stessa borsa. Sta a tornare, scusi. Ci pensasse buono. Pensasse a Ida, ma pensasse magari 50.000 euro, pensasse a casa campagna, a casa... Ma chi sta a vedere? Catania. A cucina. Senta, ma visto una ciocchiata. C'ha una fotografia, se la vuole portare? Ma- No, no, è meglio. Ma Talia, se è meglio sa Rosa visto nei film. Sì, però mia figlia vestita di mascolo è meglio sa la rosa. Che vuole fare allora? L'aspetto? Stai tornando, Sì, ci penso. che Stai pensate? tornando, ci Sì, penso. sì, tornassi. Lascialo stare! Sì. Chiama mia moglie. Croci! Croci, vieni qua moglie. Sono tutto cose. Che cosa te ne è sembrato? Sì, niente, non mi passi tanto commento però. Però sai che stai a dire? Che? Che ogni volta che ci parlava da doti ci si illuminavano l'occhio. No, ma non è convinto. Sì, usai a moglie. No, secondo me non era così. Perché stava giocato come No, secondo me non ci piace. No, non ci piace. E allora? Ogni volta che ci parlava da doti. Ogni volta che ci parlava da doti, io pare che te stava ricchio, Vero, sai? è vero. Sì, si rianima. Mi stai sdennando? Ah, sì, mi stai amando, per favore. Può essere che si convinci. Sì, fai una cosa, tu ora piglia la piccerita, piglio tagliaeva e il passacillo. Prima Aida fa sdraiare in terra, ci passa il tagliaeva prima da redi, poi la fai girare a panzalare e ci passa davanti. Va bene? Un solito zaundo. Papà quattro pila. Ma se quando ne andiamo al giardino zoologico passiamo avanti alla gabbia dei scimi, ci piacciono una festa, ci piacciono i scimi. I nocciolini, ci piacciono Ida, ci piacciono i nocciolini. Intanto telefonano, Rozzo. Perché? Ah, vogliono tornata. E che ci pare che ne portavano una scimmia? Appunto. Ma cosa ti faccio? E ora che facevo? No, sei esagerato. Ora che facevo? Siamo l'unica famiglia del paese che c'ha i tendini dei finestri da parte da. E questo è vero. E perché? E picchi vicini ne rialano. E picchi ne rialano. E picchi ne rialano. Per fare una reale, secondo te, no? Per essere sicuro di che su calata non mi durano mai la piccerita. No, esagerato, esagerato. Sai, Qui tu? l'elettricista. Filomena, vedi che io l'elettricista. No, non stupiare. Sì, Facciamo facciamoci venire vedere come una contenti. famiglia serena. Si accomodi. C'è chi già? No, già è attaccata, state tranquillo. Non hai. Bello, Chi è sua figlia? Questa è la mamma della figlia. La figlia, io l'ho fatta qui. Condoglianze! Grazie, fratello, grazie. Ha preso a cattare. Bravo. Ora volessi... Ci mettesse, se ci No, mettesse. mo ci vado a lavare. Se ci spostiamo da questa parte noi. una mano io. Allora! Che belluzzo però. Ti piace? Sei finicchio. Un bravo ragazzo, un grande lavoratore, sai? Non toccare, Filomena, non lo toccare che è prenotato. O stai un collaudando. Non che c'ha collaudare tu. Un attimo ci sta, arrivo. Sì. Ora domani. Tutto fatto. Tutto fatto? Tutto fatto. Ci spiego. Allora, Mi dici una cosa, che cosa devo? niente, è tutto a posto. Da parentela, niente, mi dici? E allora ci ha pensato a quella cosa? Sì, ci ho pensato. Ci ha pensato bravo. bene? Però mi lasciassi. Ci ha pensato positivo? Benissimo. E mi richiesta la risposta? Come si chiama vostra figlia? Fiamma! Guardateci a fuoco,
Filomena! Arrivederci! A Soppeolo! Vieni